ancora qualche cosa. Servono inceppati. Dovrebbe essere molto finale. Ci dovrebbe essere il finale. Dove fanno più grande? Quei botti finali. Quelle le fontane che aveva ideato Michelangelo. Come fanno a ritornare lì? A ritorno? Pensavo meglio. Pausa caffè. Adesso ci sta alle 23 quelli a San Paolo. A San Paolo c'è un'altra, c'era la processione, no? La processione e poi fanno il fuoco.